È iniziata sabato la nuova stagione al Teatro Pirandello con il musical La Duchessa di Chicago. Un appassionato e fedele pubblico ha seguito il re dell'operetta Umberto Scida col suo nuovo spettacolo, che riguarda la Vienna di fine anni venti, il musical, il jazz, la storia di una ricca americana. A portare sul palcoscenico uno spettacolo elegante e divertente è il re dell'operetta Umberto Scida, con Isadora Agrofoglio, un nuovo spettacolo prodotto dalla compagnia Operetta Teatro al Massimo di Palermo, diretto da Aldo Morgante con la direzione d'orchestra del maestro Diego Cristofaro. Lo spettacolo è rappresentato per la prima volta a Vienna nel 1928, è un'opera che inaugura il genere del musical theater. Protagonista assoluto, infatti, è la grande musica, una combinazione di sonorità tipiche del tempo, tra jazz, swing ed elementi musicali tradizionali del contesto viennese degli anni venti. Lo stile è quello di valzer opera, arricchito da sfumature che richiamano le sonorità ungheresi della patria del compositore. Siamo infatti a Silvania, un piccolo e antico regno europeo che risente della crisi economica europea, finendo in bancarotta, ma ecco che un giorno arriva una giovane miliardaria, il miracolo americano in carne ed ossa, che porta il nome di Miss Lloyd, che gira il mondo a caccia di nuove emozioni, portando il brio del Charleston e dello swing americano, oltre a una consistente somma di denaro con cui acquista il castello del regno. Tutti si rallegrano, tranne l'orgoglioso principe ereditario Sandor Boris, del quale subito si innamora Miss Mary, una storia dal fascino di altri tempi. Il vecchio continente scosso dal sogno americano, due mondi a confronto dove le antiche tradizioni nobiliari si scontrano con la spregiudicatezza e l'innovazione del nuovo mondo. Uno spettacolo non privo di colpi di scena, degli ingredienti perfetti per una commedia musicale coinvolgente. Il prossimo appuntamento al Teatro Pirandello è per sabato 25 e domenica 26 novembre, con la commedia Filomena Marturano di Edoardo De Filippo, regia di Liliana Cavani, con Mariangela D'Abraccio e Geppi Gels.